Dall'antologia Ischia, mare e poesia, una poesia di Roberta Panizza. Se valesse l'immobilità totale, la speranza circospetta, lo stare sospesi nell'eco di un pensiero che si ripete ancora, tesserei scaglie di gelo da appendere ai cardini del tempo, siederei angoli disabitati e nella deserta attesa mi parlerei di te. Fino ai confini della ragione, il resto sono dettagli.